Scusate, non sono un po' vecchia per queste cose da teenager? Insomma, oggi compio 18 anni Oh, andiamo Meg, ti è sempre piaciuto il Teen Choice Awards Sì, da quando la Fox ha tirato fuori questa serata del c***o nel tentativo di buttarsi nel business dei premi è sempre stato molto speciale per te Ed ecco poi dal vivo la serata dei Teen Choice Awards Con Robert Pattinson Justin Bieber Zac Efron Selena Gomez Ho come l'impressione che ogni anno si aggiungono dei nomi nuovi Lombard Monegheu Grace McClady Andy Colorado Gemelle Mondo Mattia Viola Faccia da gay in canottiera Chad Zachary Zach Chadwick Chad Chadinson Sì, Zachary Chad E una performance della StormBass Fedoring NYTFH, simbolo del Donnero In più con i vostri SMS parteciperete alla mega sniffata e al tu per tu dell'anno E ora il microfono al vostro We We Are Doodestone L'ho toccato Come butta Teen Choice Awards Ci siamo tutti stasera vedo, tutti più strafighi che mai Allora salutiamo subito con un grande applauso Wilford Brimley C'è decisamente troppo chiasso qui Fate silenzio Non c'è più senso di responsabilità Vi informo che ho il diabete Ehi, che cosa ne dite di un po' di musica, eh? No, così peggiori le cose Facciamo un mega applauso alla nostra prima nomination della serata I P.O.L.S.K.A. Devo mettere fine a tutto questo